Eccoci, rieccoci in diretta, siamo pronti ragazzi. Allora prendete l'impasto che avete fatto, siamo arrivati al momento per lavorare l'impasto che abbiamo preparato. Ok, la prima cosa, ricordate sempre di lavare bene le mani. Noi quando siamo convinti che le mani sono pulite pulite, non sono mai pulite. Quindi lavate le mani e anche i polsi, mi raccomando. Il mano non sta sempre pulita, altrimenti non si lavora bene. Avete fatto crescere l'impasto sicuramente, perché se qualcuno di voi mi dice che l'impasto non è cresciuto, vi ammazzo. Come mo ammazza sto muschillo sinceramente all'occhio a me. Allora siamo pronti. Avete visto, vi ho fatto una rettifica sulla diretta precedente, vi ho detto non vi dimenticate il sale, a me è stata una distrazione, però io che comunque me la cavicchio in cucina, so gestire poi come mantenerlo, gli ho bloccato la crescita, ma l'ho fatto tutto in una maniera che voi non sareste capaci di farlo perché l'ho bloccato nel frigo, poi l'ho cacciato al momento opportuno, quindi bisogna saper lavorare. Però voi non vi dimenticate il sale, perché il sale va messo durante l'impasto, quando è ancora cremoso, che ancora lo dobbiamo scendere sul banco da lavoro. Noi tanto dobbiamo mettere il sale e lo giriamo. Io per parlare con voi, per leggere i messaggi mi fate distrarre. Però comunque, senza offesa, vinco sempre io. L'impasto è cresciuto, tutto a posto. Aspetto che vi collegate ancora qualcuno. Eccolo qua, ho fatto una bella pagnotta. Preparatevi i prodotti come ho fatto io. Io vi ho detto il mio Danubio si chiama Danubio salato a sorpresa. Perché? Che lo farò con il salame, con il prosciutto, con la salsiccia, con i peperoni, con la provola, con il galbanino. Potete mettere quello che volete, a mulignano, o fiarelle e cose. Ogni pallina la facciamo in una maniera. Perché chi ci dice che stiamo mangiando solo prosciutto e formaggio? No, vogliamo fare come vogliamo noi. Perché come ho detto prima, il Danubio non è atto che un frate lo torto né un cugino lo pagnottiello. Io se prima mettere che lo volete voi. A chi piace può mettere pure l'uovo sodo, io non lo metto perché non piace. Allora, aspetto che arriviamo a 100 per partire. Ci siamo? Ci siamo? Meglio che non ve leggo, se no può guardare voi, ma fate... A tutto c'è rimedio, io dico sempre, solo la morte non c'è rimedio, però se questo errore capita a voi di non mettere il sale durante che è ancora, diciamo, cremoso, vi trovereste in difficoltà perché non avendo il sale dentro, l'impasto cresce molto prima, perché il lievito naturalmente, camminando poi che c'è il sale, lo tiene a bada. Quando si mette il sale, ma sono cose tecniche che voi non sapete giustamente, però io l'ho saputo gestire, figurate. Invece voi non dimenticate di mettere tutti gli ingredienti prima che poi si va a lavorare l'impasto. Bene, una volta che è cresciuto l'impasto, l'abbiamo fatto crescere 3 ore. Un'altra cosa importante, amici miei, il clima implica molto sull'impasto che si fa, perché è facile che oggi ci sono volute 3 ore, poi viene la giornata che in 2 ore già vi è cresciuto. Voi non dovete fare altro che quando fate l'impasto del Danubio, vederlo raddoppiato. Che abbiamo messo una pallina così, è diventata così, si è raddoppiato, stiamo a posto. Che a volte se fa troppo caldo in 2 ore è facile che diventa un pallone, se fa troppo freddo poi chiede addirittura 3 ore e mezza, quindi implica molto anche sul fatto climatico. Oggi siamo andati bene, poi il canno pallone mio è pronto, ci siamo? Fate giusto come sto facendo io perché dobbiamo fare, ecco qua, un bel filone grande grande così, giratelo come sto facendo io e preparate la bilancia perché adesso abbiamo bisogno della bilancia. Poi lo tagliamo a metà e voilà, così e voilà. Devono essere 4 parti uguali, quindi mettete, eccoli qua, uno davanti all'altro, così vi regolate che sono 4 parti uguali, non vi potete mai sbagliare. 3 le togliamo da mezzo e iniziamo a prendere solo una e la lavoriamo. Facciamo un bel pilone lungo lungo. Se c'è troppa farina che vi scivola troppo, voi lo spostate come ho fatto io perché tanto ormai l'impasto è buono. Accendete la bilancia e dobbiamo fare tutte palline da 40-45 grammi. Noi le facciamo invece tutte da 45 grammi. La tagliate e la pesiamo. Quando sono troppo grandi ve le dovete gestire voi, ok? Qui è caro, ci va pazienza.
Qua c'ho la pazienza. Perché? Perché poi cresceranno ancora, quindi ecco qua, 43, 45. Più o meno la pallina è grande così. Perché voi tutte che fate la prima, poi vi regolate, vedete? Così, la arrotolate, fate proprio una pallina come una polpetta. Eccola qua, vedete? E la mettete da parte. Si continua, arriviamo sempre a un'altra pallina di 45. Devono essere tutti uguali, vi raccomando. O se no uno viene rossa, un'altra viene piccerella e poi vengono da lubbie con sciartiel, che una parte è più grossa, una parte è più piccerella e non va bene. Ecco qua, abbiamo fatto un'altra pallina, la mettete sempre da parte, andiamo avanti. Arriviamo sempre a 45, vi raccomando. Fate tutte le palline, se avete la pazienza e riuscite a fare tutte le palline a 45 uguali, vi viene tutto il Danubio uniforme, ok? Ecco qua, fate sempre una pallina come sto facendo io, siano un po' appiccicosi, bagnate le mani qui nella farina che ci avete vicino, vediamo se questo è 45, no, più o meno questo è più grande. Tutte palline da 45, ripeto, ve l'ho segnato pure, non vi distraete, io l'ho fatto ma io ho risolto perché so risolvere, per voi diventerà difficile, non vi distraete, il sale va messo, è l'ultima cosa che va messa, però va messa quando la farina, l'impasto è ancora cremoso, ok? Poi quando l'avete messo, mannaggia c'è tanto polline oggi, quando poi l'avete messo, prendete un altro pilone come sto facendo io e lavoratelo, quando l'avete messo, il sale che avete girato, bello che si è sciolto, tanto bello, tanto poi lo scendete sul banco da lavoro, ok? Siamo a 35, dobbiamo essere precisi perché i pallini hanno iniziato alle qua, ecco qua. Abbiamo fatto crescere l'impasto, vi ripeto, è facile che qualcuno adesso si è trovato un pallone così, non vi preoccupate perché di solito poi l'impasto più cresce più leggero viene, quindi meglio è. Però dipende molto anche dal clima. Quando fa il cabra bastano pure solo 2 ore, vedete che l'impasto già si è raddoppiato. Poi man mano che lo fate imparate perché è un fatto che diventa doppio, quella è la situazione. Fate sempre un'altra pallina, vedete io le palline le sto mettendo tutte quante qua. Che poi dopo queste palline devono essere stese. Perché dobbiamo fare l'imbottitura. Poi man mano ho imparato, guardate. Si entra poi nel peso giusto. Tutto che si fa la prima volta. Buttate sempre andare all'interno così. Fate la pallina. Vediamo questo. Ecco qua. Prendiamo un altro pilone. Questi qua non li buttate perché poi tutti gli spazzoni che ci stanno alla fine dei filoni ce li andiamo a pesare e che si mischiano perché chi. Nel frattempo preparatevi la teglia, dipende dalla dimensione della teglia che avete. Io ne ho preparate 2 perché essendo piccoline ne posso fare 2, ok? Se la teglia è più grande basta 1 per far entrare tutte le palline, poi questo vi regolate al momento. Non è obbligatorio che deve essere tonda, potete dare pure che la rettangolare, non ci stanno problemi. Nessuno ci dice che deve essere per forza tondo, Danubio. Per un fatto di coreografico, diciamo, di bellezza è bello vederlo tondo, ma non è una legge, voglio dire che deve essere per forza tondo. Ecco qua, fate un'altra pallina. Andiamo avanti e man mano ci facciamo tutte le palline. Qua ci pigliamo sul vestito, dai, 45. Si voleva fare anche a posto. Vedete che poi man mano vengono 45 perché ci faccio la mano. Vedete, e spuzzono perché servono. Arriviamo a 45. Ecco qua. Continuate sempre perché ho visto che qualcuno già mi ha mandato il Danubio. Questo credo che sia più pesante, già si vede oggi che è pesante. Allora, pigliamolo proprio di spezzone e siamo a 45, eccolo qua.
Vedete che più o meno l'impasto, almeno che ho fatto io, vi devono uscire 3, 7, 9, 12, 13, devono uscire più o meno un 20-22 palline. Questo è il peso, cioè è normale il quantitativo delle palline che deve uscire. Andiamo avanti, ci facciamo le ultime palline, abbiamo quasi completato perché poi viene il momento dell'impasto. Ecco qua. Anche perché dopo, quando abbiamo messo tutto il contenuto all'interno, lo dobbiamo ancora far crescere giusto quei 20 minuti. Lo fate crescere dopo che abbiamo imbottito e tutto, che l'abbiamo posizionato, poi lo faccio vedere in dettaglio e tutte cose. Giusto 20 minuti. Quando sono passati quei 20 minuti, già sapete cosa fare. Dovete, ma ve lo faccio vedere adesso, perché questo si fa prima e non dopo. Ecco qua. No, gli essero 45 a già vincere. Andiamo avanti. Ecco qua, questo è proprio 45. Dopo ci contiamo le palline insieme, vediamo se ci troviamo. Questo è troppo pesante. Ecco qua, 45 anche questa. Prendiamo questo qua, vediamo se ci arriviamo a 45 con regola così a destra. Ma ci pigliamo sul rosti. Allora sono 3, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 palline, vabbè. Perché tanto se cresce di più possono diventare pure 20, vi ho detto più o meno la misura. Ok. Adesso abbiamo fatto le palline. Giusto? Ci siamo? Oh, già siamo a 200. Gli amici che non mi seguono gentilmente su Instagram, mi seguite, Mario Guida Real, grazie. Allora, iniziamo a prendere la prima pallina. Ecco qua. La stendiamo, come sto facendo io, vedete? Stendete la prima pallina, come vorreste fare una pizza. Ogni pallina decidiamo quello che vogliamo mettere. Il resto lo fate con le mani un pochettino come sto facendo io, guardate. Così. Non mi venite a dire che non vi ho detto il sale perché ve l'ho spiegato 50 volte. Il sale va messo quando è ancora cremoso. Non guardate perché io so risolvere i problemi. Voi che siete, per chi non sa fare Danubio, vi crea problemi. Voglio fare sempre un saluto allo sponsor delle mie trasmissioni, il Baby Boss al corso secondigliano 284. Bambini da 0 ai 16 anni, andate a trovarlo perché potete prenotare anche online. Allora, la prima la faccio. Quello che è bello, che quando facete più una cosa vi speziate. La prima la faccio. Salame e provola. Ecco qua. Adesso lo dovete chiudere a fagottino. Guardate. Destra, sinistra, destra, sinistra. Chiudetelo bene così. Come sto facendo io, guardate, chiudetelo bene sotto, attaccatelo proprio voi con le mani e poi vi fate la pallina così, ecco qua, e la mettete da parte. Mo potete fare due cose, o vi preparate già tutte le palline oppure le potete già posizionare all'interno della teglia. Se le volete posizionare all'interno della teglia, prendete un poco d'olio nella teglia, spennellate. Se non avete pennello fatelo con le mani o vi mettete un guanto. Se non tenete un guanto a mano crudo, facete che lo volete voi, basta che spennellate ruote. Va buono? Ecco qua. Non deve stare troppo olio, L'olio che avanza toglietelo. Se vedete che avete messo troppo olio, prendete per tamponare un tovagliolo. Mettete un po' di farina dentro così, vedete come sto facendo io? Perché non deve attaccare. Ecco qua, dovete fare così. Poi dopo ci prepariamo il forno a 180, però non è ancora il momento perché deve ancora crescere, quindi vi devo spiegare altre cose. Quindi la pallina o ve le fate tutte e ve le mettete da parte o potete iniziare a metterle qui dentro. La prima va messa sempre al centro, perché poi dal centro ci facciamo tutto il giro attorno. Andiamo con la prossima pallina. Se usate il mattarello è molto più comodo, naturalmente, fate prima. Vi ricordo che adesso che abbiamo finito di fare tutto il Danubio,
deve riposare giusto 20 minuti. Ecco qua, prendete, allargate un po' con mano come si sta facendo il pezzella. Un bacio a tutte le 250 persone che sono in contatto con me. Grazie per le belle cose che mi dite, per la compagnia che vi faccio e mi fa piacere. Allora, quest'altra la facciamo. Io ho già fatto i cioccolatini. Ci mettiamo una bella salsiccia e ho già fatto i peperoni. Salsiccia e peperoni. Il bello è che quando poi lo mescolate, non si sa più che era finita questa roba. Quando era un morso, una di una maniera, un'altra di un'altra, e là è un bello. Chiudete bene sotto, non fate aprire la pallina. Questa qua l'attaccate proprio vicino all'altra, ok? Così guardate, si vede? Ok. Andiamo avanti, prendiamo un'altra pallina. Stendete sempre. Vi ricordo che, già ve l'ho detto, vi raccomando, la crescita, basta che voi vedete la pasta raddoppiata, può essere pure di 2 ore, perché a volte è dovuto al tempo. Se poi vedete che non è cresciuta troppo, come infatti tante persone quando faccio i cornetti dicono Mario, ma perché mannaggia non sono venuto buono? Quest'altro invece la facciamo prosciutto cotto e provola, anzi è galbanino. Vai. Ecco qua, chiudete sempre a fagottino, però non la fate troppo sottile altrimenti si rompe da questa parte e questo non deve succedere. Dicevo, molte persone dicono Mario perché mannaggia oggi fatto i cornetti e non mi è cresciuto l'impasto, ma voi non vi preoccupate, le palline poi fate sempre il giro così, come sto facendo io, perché quando vedete che state facendo i cornetti e non vi è cresciuto troppo l'impasto e io vi ho detto fateli riposare un determinato tempo, non vi preoccupate, voi fatele riposare un altro po', non succede niente, perché la pasta più riposa e più leggera diventa, però fino a un certo limite, altrimenti poi vi scoppia. Quindi voi tranquillamente vedete che la crescita non è pronta, conservate, fate il sangue ancora là, tanto hanno cresce, pure che stanno un'altra mezz'oretta, non succede niente. Quest'altra la facciamo prosciutto e provola. Perché io di quelle con il salame ne farò pochissime, solo per misse perché a me il salame manca mi piace. Il prosciutto sì, il puparuolo sì, ma il salame non fa per me. Ecco qua. La mettete qui vicino, fatele belle attaccare che man mano si ristringe la teglia naturalmente, meglio così che si ristringe. E voi fate voi spazio con le mani e le mettete. Che poi più ristretto è, meglio è, perché dopo quando si gonfia è tutto compatto. Ok? Andiamo avanti. Voglio che state con mamma cimma, che dicite? Facciamo la salsiccia e peperone. E non so se mi spiega. Che quando fate un Danubio così, voi non avete problemi. Perché quando avete gli ospiti e li invitate a casa e ci buttate un Danubio East, e quando ora prende stanno te cose sfaziose, è più bello. A chi lo piace il prosciutto, a chi lo piace la salsiccia, a chi lo... Capite com'è? No, invece la gente il Danubio lo fa standard, prosciutto e provola. Ma io so, ma perché? Ma tu mira che me la già mangiare solo prosciutto e provola? Io mi voglio mangiare come voglio. Ma perché? In due torto non mette quello che vuoi. Qua potete mettere pure l'uovo sodo se vi piace. Il Danubio non è altro che un altro tipo di forma, come diciamo coreograficamente, ma in effetti i contenuti all'interno sono come un tortano. Ok? Andiamo avanti. Io ho 3 personalità al giorno, il pomeriggio faccio il cuoco, verso il 9 mi appiccica la gente, io 10 e mezza poi mi metto che cantante, che è stato come una macina. La cima un po' gustata, ma aspettare la missa, piace salame e galbanino. Ecco qua, chiudiamo. Penso che mi state seguendo, no? È facilissimo, non sto facendo niente di che. Posso fare la sera e l'inforno dei cornetti. Allora i cornetti, vi dico, li potete preparare pure la sera e fare l'indomani, però se li preparate la sera, fate fare la procedura della crescita sua normale, tutto come vi ho detto io, come sia scritto. Che si mucchia, non mi ricordo manca un momento.
Io la cosa l'ho già fatta, già fa che è la cosa per mi ricordare che sto facendo. Poi che fate? Fate fare tutta la crescita, metteteli nel frigo, no congelati, la parte superiore nel frigo normale. Poi che li dovete fare? Domani mattina basta che li mettete un'ora prima fuori al frigo e automaticamente poi fate i cornetti, ok? Viceversa invece, quando i cornetti già sono cotti, perché molti di voi mi avete chiesto, Maria, i cornetti già li avevo cotti, però poi la giuda a riscaldo adesso sono bruciati. È normale, perché il cornetto già è cotto, quindi il forno non va messo più a 180 come quando l'ha muta cocere, no, va messo a 140. Il forno va messo molto più lento, perché il cornetto a 140 si riscalda pure all'interno ma non si brucia. Se dobbiamo tirare a 180 come avete fatto quando avete fatto la cottura, non ci troviamo più. Queste sono tutte cose che vi dovete imparare in cucina. Vi ricordo domani sera in diretta con me a TV Campane, canale 645, l'artista Carmelo Zappulla e l'artista Ida Rendano, con il maestro Gianni Nani che ci farà compagnia. Sarà un puntatore domani sera, ragazzi. E poi sabato non dimenticate sabato che mangeremo riso e zucca alla miss. Voglio, stanco, non mi senti. Sabato cucina la miss. Ah, ma già fa tanto. Appena commette un errore, non frega quello che succede. Faccio venire la guerra. Faccio correre il coronavirus, faccio correre. Ma hai visto? Mi sta sempre a sindacare quando fa come faccio passare voce. Faccio passare voce. Ma la faccio passare voce. Però poi quando la sento già mi finisco, vedete? Allora, ecco qua. Ecco qua. Vedete man mano come prende forma, poi ve lo faccio vedere quando prende forma. Ecco qua. Ci siamo? State lavorando come me? Ragazzi, un saluto a tutte le 266 persone che mi stanno seguendo. Non mi chiedete troppa ricetta da Danubio, vi piglio come material. Andate sulla mia pagina e trovate tutte le ricette, va bene? O potete mettere che loro spettacolo, sto mettendo che loro mangiano. Tanto, mo spettacolo non si può fare, ma mettere forza che loro mangiano. Io sto facendo quello che mi piace a me. Prosciutto e galbanino. Vi raccomando, la parte centrale non la fate troppo sottile, altrimenti poi o chiudete a qua e vi esce per qua. E che sono nata successo. Chiudete bene l'impasto sotto come sto facendo io, così. Ecco qua, fate sempre la pallina e la mettete all'interno. Vedete che man mano vanno strette, non vi preoccupate, spostatele voi con le mani, perché è normale, no? Come diciamo a Napoli hanno ingatasti. Stasera ci mangiamo Danubio. Quando finimmo con questo mangiare, ecco qua, poi state ingrassando e voi pigliate con me. Salvatore dice mi sto sfaziando. Allora, che state a cavacina, peperoni e provola per esempio. Voi potete pure mischiare quelle che volete. Capite com'è? Non è obbligatorio che fare forse la stessa cosa. Addirittura chi ci piace due peperoni può mettere pure l'olive nere che si mettono quando fate i peperoni. Potete mettere i fiarielli, o potete fare una melenzana come va a GT, quello che volete, tranquillamente. Ecco qua. Oggi preparate pure una tatella, che dopo ci fanno tutto l'impasto. Oggi fanno tutto a Danubio. Dopo, per gli amici del vicinato che io penso sempre. Ecco qua. Stato qua come vogliamo fare? Facciamo prosciutto. Facciamo prosciutto e provola. No, sono cazzo musi proprio, sono egoista, già mettere pure i peperoni. Ma già fa pure un segnato, poi che stiamo a sta pallina. Proprio un sacottino, ma così è da fare. Basta che lo chiudete bene che non si apre. Man mano girate naturalmente il Danubio. Non vi preoccupate, spostate che mano, guardate come prende forma man mano. Andiamo avanti, le ultime palline, vai, ci siamo quasi. Allora, adesso vi spiego l'altro procedimento. Ma quando abbiamo completato, che
che abbiamo messo tutte le palline qui nella teglia, deve ancora riposare. Dobbiamo rimettere la pellicola sopra, la carta velina, io sempre la pellicola trasparente, io ci faccio più impressa. La dobbiamo mettere sopra, che sta facendo? Sa ciccia. Peperò e provola. Vai! Sì, ci ammaccite stasera, a tutta forza. Così. Dicevo, dopo, quando abbiamo completato tutta la teglia, mettiamo la pellicola sopra, facciamo riposare per 20 minuti. A 10 minuti preparatevi il forno, ok? Perché deve andare, il forno già deve essere caldo. Va buono? Non spennellate quando sta crescendo, bisogna spennellare prima che entra nel forno. Prendete un uovo, sbattitelo tanto bello, mettete un pochettino di latte dentro, ma poco poco. Poi prendete il pennello e spennellate tutto l'uovo sopra e tanto va in forno. Ma che abbiamo finito, non vi permettete di mettere l'uovo a coppa o se no bloccate la crescita della pasta. Ecco qua, vai. Prosciutto, galvanino e peperoni. Vai. Stasera ci vuole un grande bicchiere di cetrato con limone e l'acqua minerale, o se no stanotte facciamo ascensore. Se fa ascensore, sì, almeno io peperone faccio proprio ascensore. Però sono egoista. E che fa? Può preparare un mangio. Ecco qua. Andiamo avanti. Siamo quasi giunti a termine. Voglio fare un saluto al mio carissimo amico Luciano Filangieri, ma soprattutto lo voglio fare alla moglie. Dovete sapere che il mio amico Luciano Filangieri è un grande fotoreporter dei videoclip degli artisti neomelodici e non solo, fa questo da anni, però è geloso di me, perché dice che la moglie non lo pensa più la sera, poi guarda in diretta me, e se sto fatto non riesce a lo sopportare. Sì, ecco qua, invece tua moglie mi ha da guardare me. Vi raccomando, al corso secondigliano 284, Baby Boss da 0 ai 16 anni, facciamo un corso alla mia pamissa, se non si piglia quello. Da 0 ai 16 anni trovate di tutto e di più. Ok, potete ordinare anche online, perché adesso non si può uscire ancora e potete ordinare online. Però appena uscite andate a fare una camminata. Il negozio è bellissimo. I proprietari sono di un'educazione e un'accoglienza unica. E poi quando andate lì dite siamo amici di Mario Guida. Ok? Guardate che se prendete la teglia che ho preso io, obbligatorio ci mette il pallinante. Il diametro più o meno è un... questo mi sembra che 30-35, tanto è il diametro. Ecco qua. Non vi dimenticate che domenica per chi vuole facciamo le linguine all'astice, che me l'avete richiesto. Quando era accatta all'astice, non vi scordate, e vi farà pure un po' di scarpe. Facete i capi lorati, facete i capri... come si chiama qua? Che stavo di miscare, presso tutto, sai? Sì, facciamo un pochetto di cose stasera. Ah, che ce ne va? I capi lorati, i capi vettriglie, tutta sta roba qua, perché lì dobbiamo fare il sughetto. Preparatevi pure, procuratevi più che altro una, come si chiama? Una carota, un po' di sedano. O sedano è troppo italianizzato, vado a preparare l'accia, ok? Che napoletanamente noi chiamiamo l'accia. Ecco qua. Andiamo avanti. Ultimo giro, ultima corsa. Allora, da come è il mio pronostico, ne sa mettere solo una di due e quindi due palline mi resta. E a picchietti. E metto a cuocere così, che me ne butto. Che ne per forza di due cose. Ecco qua. Chi sto facendo? Provola. Sasiccia. E puparola. Però vi ripeto, potete mettere quello che volete, sfiziatevi a fare i contorni che a volte pure la da fame. A me mi mangia pure tutta sta roba, pure assai. Una melenzana, tranquillamente,
i fiarieli, quello che volete voi, i funghi. Poi se voi dite, Mari, ma come faccio se ne siamo più assai? Perché ora mi arriverà questa domanda sicuramente. Mari, ma se noi siamo più assai? Naturalmente l'impasto che abbiamo fatto, voi non lo raddoppiate, ma fatelo in due recipienti differenti. Perché se lo raddoppiate, a volte raddoppiando tutti i prodotti, non vi può uscire bene come vi esce già da una sola cosa. Quindi voi vi fate un impasto, poi pigliate una teglia più grossa e in quel caso vi mettete tutto quanto insieme. Va bene? Questa è l'ultima, poi non ce ne vanno più. Ecco qua. No, mettiamo un po' che stiamo. Che riesci già a mettere qua? Un pochino per sotto. Un pochino per sotto da sta pallina qua. Guarda che combina, questa è una bomba, non è una... Ecco qua. Chiudete bene la parte di sotto, tanto ad aprire non si apre, però si può aprire poi nella cottura che manda a crescere ancora. Ecco qua, l'ultima pallina la inseriamo, ragazzi, e voilà. Vado a un mobile Mary Poppins, sta aspettando. Prendete la pellicola trasparente, coprite, non mettete l'uovo sopra, voi permettete. Bloccata a crescere, si fa dopo questo. Ecco qua. Tirate bene ai lati tutta la carta che ci avete messo. Ecco qua. Oppala. È pronto. Mettetela appoggiata nel forno spento. Fatela crescere per 20 minuti. Ok? Però voi calcolate che a 17-18 minuti apritela, perché nel frattempo avete preso un uovo, avete sbattuto con pochi latte, avete preso un pennello, aprite, spennellate, nel frattempo avete acceso il forno a 180, mettete l'impasto dentro, ma vedete che fra 20 minuti questo qua è ancora più alto, mettete l'impasto dentro e lo lasciate. No, non ti preoccupare, vanno bene le palline perché chi lo sa da gonfia, chi lo chiuso gonfia e chi esce fuori, tranquillamente, non ti preoccupare. Chi me lo dice questo? Fernanda, non ti preoccupare. E dicevo, 180, 30-40 minuti. Però che succede? Mo vi spiego. Ma che possono mettere un po' prima di poco. Allora, adesso, aspettate un momento, faccio una lavata di mano. Che voi a un certo punto dite, io come faccio a vedere se si è cotto sotto? Perché è una domanda che mi fanno tutti quanti. E allora è facilissimo. Perché? Voi a 30-40 minuti, se vedete che a 30 minuti sopra a occhio già si è fatto bello biondo, già l'avete visto cotto, prendete un piatto più grande della teglia, ok? Giratelo come se fosse affrittato. Tanto il Danubio scende perché non l'abbiamo unto e abbiamo messo la farina per non farlo attaccare. Ce lo guardiamo. Se vediamo che è cotto e biondo anche sotto, lo possiamo togliere. Se vediamo che sotto è ancora bianco, che si deve cuocere di più, lo rimettiamo di nuovo nel recipiente, spegniamo il forno sopra e lo accendiamo solo sotto. Io faccio sta una di 7-8 minuti. E vedete che la diventa biondo come io la dico. È semplicissimo, no, la cosa? Allora, ma la cosa più bella non è tanto che dobbiamo fare. La cosa più bella è quando abbiamo pulizzato da volta, per guardare la roba, manca te ne vai a casa, manca te ne vai a casa. Agli animali non si accidenti, ma non manca con quacce però. Ecco qua. Allora, ragazzi, ascoltatevi bene le mie dirette. Ma vi dico di nuovo l'ultima cosa. Vi ricordate, anche due palline che già stiamo, mi ricordate. Vi ricordate che quando abbiamo fatto la prima diretta io per distrazione ho messo il sale dopo? Non fate come me, perché io lo so riprendere. Per voi diventa difficile. Quindi il sale va messo quando nella teglia stiamo mescolando il tutto, che stiamo aggiungendo la farina. Non contemporaneamente al lievito mai. Quando è ancora a Napoli diciamo quaglioso, ok, ma quando è ancora cremoso,
mettete il sale e lo fate sciogliere, ok? Quindi non vi dimenticate di fare questa cosa, altrimenti andreste poi in difficoltà perché vi trovereste troppo alto la crescita e non la sapete bloccare. Guardate, diciamo tutto. Non ci sta, non ci sta, sto solo. E la nipote non ci sta. Allora, chi è? Ecco, un minuto solo. Vi raggiungo subito. Vi raggiungo subito. Ecco qua. Qua arrivano tutte a distanza, salumiere, tutti quanti. Sono finito le salsicce, ma ci mettiamo un po' di prosciutto qua. Quindi, ecco qua. E no, che questi due pallini attaccati alle chità. Un mangiare ziette attaccati. C'è sta chiusa i siti e un mangiare un ziette. A me si muore di fare pigliare la colera, ma da dice che sta mettendo un mangiare. E non chiede d'accordo con me. Un mangiare se o se ne fa poco, o se ricicla, si fa qualsiasi cosa, ma mangiare un ziette. E la camicia. Tá sentito, sabe? Ele tá passado no anjo. Io ho detto tu fatto, che rendi che ho detto tu fa, ma quando mangio? Poi vieni qua, ma lei aspetta. Io sto facendo il Danubio così bene. Ecco qua. Ragazzi, allora, abbiamo fatto il tutto, va bene? Esattamente fra 20 minuti l'abbiamo messo, che erano più o meno le 7 meno un quarto, voi già alle 7 e un quarto, no scusatemi, alle 7, che non 20 minuti, verso le 7 cacciatelo un'altra volta, spennellatelo, accendete il forno a 180, 30-40 minuti e lo fate cuocere. A 30 minuti, se lo vedete già biondo sopra, prendete un piatto, capovolgete così come faccio io, tanto il Danubio non attaccherà, fate così. Voi mettete, voi guardate, se sotto è cotto lo togliete, oppure accendete il forno solo sotto. Va bene? Un bacio a tutti quanti, perché non penso che amo Non credo che vi devo far vedere pure come spennellare, perché è facilissimo, no? Ci vediamo stasera. Oh, c'è anche mio figlio in diretta, vediamo che ha detto, se è andato bene il Danubio. Amore. Lidia ti sta chiamando, sembra qua, Lidia, non sembra, Un bacio, amore. ti sta chiamando. Mi dai un... Devo mettere queste due palline dentro, mi dai qualcosa di piccolo? Che ti do? Aspetta. Quella... Aspetta, non me lo prendo io, Hai aspetta. finito? Sì, sì. Ecco qua. Le mettiamo qui dentro, tanto devono crescere e dopo le metto solo nel forno. Ti ho sentito, hai detto ho passato un guai con la miss. Io, ma avete sentito che ho detto sto fatti? Sì. Ho detto ho passato un guai, però quando sto solo... hai sentito solo quello che volevi. E che hai detto? No, mo non voglio manco dire. È solo che la No, io disse quello che ti faceva piacere a te, dovevi sentire tutto. Non va niente, dovevi sentire tutto quello che ho detto, dovevi ascoltare. Allora, ragazzi, ci vediamo stasera alle 21:30 e mi fate sapere il Danubio come è venuto. Un bacio a tutte le 410 persone in questo momento in collegamento con me. Se volete mi seguite anche su Instagram, Mario Guida Real e Miss Over Real. Vi aspetto e dopo voglio vedere tutti mi segui su Instagram. Domani sera non vi dimenticate un grande puntatore con Carmelo Zappulla e Ida Rendano alle 22:30 sulle mie pagine. Sabato riso zucca alla miss. Ah, sabato ma già divertito. Perché sabato cucina la miss. Le comiche. Ma io mi metto la testa così. Ogni errore che fa, boom, boom, ogni errore che fa. Ciao amore di mamma. Un bacio a tutti ragazzi, ci vediamo stasera. Buon proseguimento, ciao.